Intanto grazie mille, perché essere qui di sabato mattina non è sicuramente cosa semplice, nemmeno per me. Però è un momento importante, soprattutto quello che stiamo vivendo in questo momento. E ieri abbiamo cominciato con il festival seguendo, sembra quasi un percorso. La professoressa universitaria ci ha raccontato dal punto di vista dei diritti umani, delle leggi. Poi c'è stato Monio Vadia che col suo carisma, con la sua voce, ha raccontato quello che sta succedendo in Israele e Palestina. Quello che faccio io è raccontare invece le storie delle persone e andare nei posti più complicati, più sofferenti e cercare di raccontare chi la guerra la subisce. Il filo conduttore sono forse due. Uno, che la guerra è il fallimento della politica. Di questo sono convintissima e l'ho imparato vivendo in questi posti. E il secondo, che per detestare la guerra, per ripudiarla, come dice la nostra Costituzione, bisogna però conoscere le storie delle persone, perché troppo spesso i giornali, i telegiornali, anche i social a volte, ti danno numeri, ti danno le dichiarazioni dei politici, ti danno le dichiarazioni dei militari che sono coinvolti nelle zone di guerra, ma delle persone si parla poco. E la narrazione così diventa quasi affascinante quando parla un generale, quando parla un presidente, ed è quello che ho fatto per tanti anni. Poi a un certo punto ho capito che non basta, che non è quello che volevo fare io. Quello che era importante era invece raccontare le persone, perché ci si immedesima nelle storie, perché si sentono più vere. Vi faccio un esempio. Se vi dico che oggi in Afghanistan c'è il più alto tasso di suicidi femminili al mondo, ne prendiamo atto. Le ragazze, qui ci sono tanti ragazzi, dopo i 12 anni non possono più andare a scuola solo perché sono donne. Ne prendiamo atto e ce ne facciamo una ragione. Invece non deve essere così. Quando vi dico che 3 giorni fa ho ricevuto un messaggio di una ragazza di 18 che mi ha detto: se non mi aiutate io mi do fuoco, comincia a cambiare la situazione. Se vi dico che prima dell'arrivo dei talebani, quindi poco prima del 2021, c'era un papà che ogni giorno mandava la figlia di 17enne afghana un messaggio prima che uscisse da scuola. In Afghanistan per 50 anni c'è stata la guerra, gli ultimi 20 siamo stati coinvolti anche noi, con i militari italiani, con i militari tedeschi, con i militari americani, con i militari canadesi, mezzo mondo è entrato in Afghanistan. E c'erano moltissimi attentati, si combatteva contro i talebani, contro quello che tutti hanno chiamato il terrorismo, anche se poi viene dimostrato, quando si vuole fare vero giornalismo, che in realtà non si fa la guerra per salvare le persone, si fa la guerra perché ci sono degli interessi, e gli interessi stanno sempre sottoterra, non sopra. In Afghanistan è la posizione geopolitica, è l'acqua, è il litio che avete nei vostri cellulari. A Gaza è la posizione geopolitica, è un interesse forse ancora più complesso rispetto all'Afghanistan, ma anche per il gas. In Ucraina il gas, in Congo i diamanti, in Sudan altre cose, in Iraq è il petrolio, in Siria anche il petrolio e la posizione. Se voi prendete una mappa di tutte le 56 guerre che sono oggi in corso e che quasi nessuno racconta, troverete che per ogni posto c'è un interesse di qualcun altro. Torno al papà. C'è un papà che ogni giorno mandava alla figlia un messaggio: amore di papà, che stai facendo? Perché come tutti i papà probabilmente degli adolescenti che vanno a scuola si preoccupano, e in Afghanistan si preoccupavano anche di più, perché c'erano attentati, perché c'erano rapimenti, perché bastava camminare nel posto sbagliato e si poteva saltare su una mina o finire in uno scontro a fuoco. E se sei ragazza in un posto dove odiano le ragazze, ti preoccupi ancora di più. E lei, da buona adolescente, ogni giorno rispondeva: papà, un po' infastidita, sto uscendo da scuola, sto andando a bere un caffè con le amiche, le stesse cose che fanno tutte le ragazze dappertutto. Un giorno lei non risponde e lui si indispettisce, quindi gliene manda un altro: lo sai figlia mia che io mi preoccupo, dimmi che stai facendo, stai tornando a casa, stai andando a fare un giro? E lei non risponde.
E quindi gliene manda un altro, e gliene manda un altro, e gliene manda un altro ancora, gliene manderà 36, prima di scoprire che un attentatore suicida è entrato nell'entrata della scuola mentre le ragazze uscivano e si è fatto esplodere. 20 ragazze sono morte sul colpo, tra cui questa ragazza. E allora la narrazione è diversa, non è più quella dei numeri. Si capisce cosa può provare un padre, cosa può provare una figlia, cosa possono provare i fratelli. E ancora, un giorno, prima ancora che i talebani prendessero il potere, un gruppo di talebani nel quartiere sciita di Kabul, che è la capitale, e il quartiere sciita è quello degli Hazara, che è una delle tante etnie che ci sono in Afghanistan, entra in un ospedale di maternità, armato. I talebani cominciano a sparare sulle madri incinte, sulle dottoresse, che peraltro sono di Medici Senza Frontiere, che trovate qua fuori, sui bambini appena nati. È uscito sui giornali? Pochissimo. Perché queste non sono le notizie che si leggono sul mainstream, che non si trovano magari sui social, a meno che c'è qualche giornalista lì. Il nostro lavoro diventa la differenza quando siamo sul posto. Purtroppo oggi non si investe nel giornalismo, soprattutto in Italia. Però l'unico modo che noi abbiamo, giornalisti e società civile, per cominciare a combattere contro la guerra e contro la narrazione che alcuni giornali ci fanno, quasi rendendo affascinante la narrazione bellica, è quella di essere lì, ma di avere anche qualcuno che ti legge, di sapere nel momento in cui tu sai cosa sta succedendo, ti stai già attivando e ti devi indispettire, ti devi arrabbiare, ti devi in qualche modo, quando sai non sei più capace di far finta che qualcosa non sta succedendo. Lo stesso vale con col genocidio in corso a Gaza. Io mi sorprendo sempre che in Italia siamo forse gli ultimi a entrare in questo coro contro. Però ci sono tante persone che scendono in piazza, non sono ancora abbastanza. E quando vedo che in Iran le ragazze scendono e hanno fatto una rivoluzione che poi non è ancora finita e non sta ancora andando benissimo, però chi è che rileva per primi che c'è un problema in un posto? Sono sempre i giovani, non sono gli anziani che cambiano il mondo. Lo hanno sempre fatto i ragazzi per primi, perché hanno la forza, l'audacia, il coraggio che un adulto non ha più. Anch'io probabilmente ero molto più sfacciata come giornalista quando ero giovane, facevo cose che magari adesso con l'esperienza uno fa in modo un po' più saggio, ma per fortuna che sono riuscita a farle, se no non avrei tutte queste storie da raccontare. In Afghanistan invece le ragazze non riescono a manifestare come quelle iraniane. Sicuramente tutti avrete sentito della morte di Mahsa Amini, della gente che è scesa in piazza, delle ragazze, poi sono arrivati anche i ragazzi ad accompagnarli a manifestare, togliendosi il velo che sono obbligate a mettere. In Afghanistan, che è il paese più ostile alle donne al mondo, dal 2021 una donna non può più andare a scuola dopo 12 anni, e immaginate tutte le conseguenze. Non può più lavorare, non può più uscire di casa se non ha un uomo che l'accompagna, non può neanche andare da un medico da sola, e un medico deve essere donna, non può andare da un medico uomo. Ma se le donne non possono più studiare, quando non ci saranno più donne dottoresse, come faremo? Come faranno? Si sta già partorendo a casa, cosa che era cambiata negli ultimi 20 anni. Negli ultimi 20 anni le ragazze, nonostante la guerra e soprattutto nelle grandi città, hanno creduto glielo abbiamo detto noi anche, che si potesse fare tutto, quello che fate voi, prendere la patente, hanno dovuto combattere, rischiare la vita, a volte morire per poter guidare solo nella capitale. Nel 2021 c'erano solo 500 ragazze con la patente in una città di 5 milioni di abitanti, però c'erano riuscite. C'erano ragazze che cantavano, conoscerete tutti X Factor, in Afghanistan c'era Afghanistar,
che giocavano sulla Star, Stella e Stan Afghanistan. E nel 2021 è arrivata seconda una donna per la prima volta nella storia. Oggi le donne non possono più neanche parlare a voce alta all'esterno. Se fossimo in Afghanistan adesso, le donne non sarebbero qui, tutte voi sareste a casa a pulire, a fare le mogli, a fare figli, e se avete 12 anni preparatevi a sposarvi, perché tanto non potete lavorare, non potete studiare, che altro potete fare se non rimanere incinte? E nessuno sta facendo niente, nessuno spende una parola per gli artisti, per gli scrittori, per i giornalisti, per i cantanti, per chiunque ha a che fare con la cultura in Afghanistan, nessuno. Perché non ci sono ancora voci, perché la diaspora afghana, quelle donne afghane che siamo riuscite a portare nel 2021, circa 5.000 in Italia e 150.000 nel mondo, sono ancora traumatizzate, sono passati 4 anni, hanno lasciato la famiglia, non parlano la lingua, non sanno ancora come gestirsi nella burocrazia. Qualche giorno fa sentivo una chirurga afghana salvata perché era una chirurga e che quindi i talebani le avrebbero impedito di lavorare, mi ha chiamato e mi ha detto: Barbara, ma qua mi hanno detto che io posso fare solo la badante, allora perché mi avete salvato? Se restavo lì almeno ero a casa mia con gli amici miei, i genitori miei, i figli miei, ho lasciato tutto per questo. E se il nostro obiettivo era preservare la società civile afghana, dobbiamo anche farlo in qualche modo. C'è un altro esempio, soprattutto nel campo medico, molte donne sono venute fuori. Un'ostetrica, adesso fa le pulizie, a Frascati. Il marito, che è riuscito a uscire con lei, lavora in un bar. 2 giorni fa sono entrati 3 ladri italiani, lo hanno massacrato di botte, perché era un afghano, perché probabilmente non capiva, lo hanno portato in ospedale, l'ospedale gli ha detto: vabbè, non vai, perché tanto era un afghano, non è che gli potevi fare un attacco, una cosa. È andato ai carabinieri a fare la denuncia, è svenuto e hanno scoperto, portandolo in un altro ospedale, che aveva un versamento nel cervello e che quindi poteva rischiare di morire. Devono affrontare delle cose di cui noi qua in qualche modo siamo responsabili. E adesso vorrei raccontarvi anche un'altra storia, farvele vedere queste storie, perché la differenza si fa così, sapendo quello che sta succedendo. Finché non lo sappiamo, questo non ci rende meno responsabili, perché delle decisioni vengono prese. L'8 giugno, per esempio, che si rinnova gli accordi militari con Israele. Perché nessuno sta manifestando per questo? O se lo stanno facendo non abbastanza e non tutti. Io non voglio essere complice. Ieri qualcuno diceva, Monio Vavia, diceva: quando i vostri nipoti vi chiederanno cosa avete fatto, cosa risponderete? Cosa avete fatto per le afghane? Cosa avete fatto per gli immigrati che vengono deportati come se avessero commesso qualche reato? Cosa avete fatto per i palestinesi, per i curdi, per le donne in generale, in tutto il mondo? Siamo pronti a dire non abbiamo fatto niente, non ce ne frega niente, e se domani toccasse a noi non lo facciamo perché siamo buoni o perché ci piace, ma perché abbiamo bisogno di un mondo migliore, perché abbiamo bisogno di una società civile, se vogliamo essere democratici. Se no, teniamoci Bashar al-Assad, teniamoci Saddam Hussein, teniamoci tutti i Gheddafi, e non ci lamentiamo. Però se il nostro obiettivo è fare solo affari con queste persone, allora possiamo fregarcene. Se il nostro obiettivo, il vostro obiettivo, perché noi ormai abbiamo una certa età, e vi faccio un altro esempio: nel 2020, poco prima che iniziasse la pandemia, ero andata in Iraq. L'Iraq è un altro posto che si parla pochissimo. Ci fu una guerra lanciata dagli americani per una bugia, dicevano che c'erano armi di distruzione di massa, e in questo modo fecero cadere Saddam Hussein, che era comunque un dittatore cattivo. Però non fai una guerra su una bugia. Chi combatteva contro gli americani erano poi i lealisti di Saddam. A Fallujah, in particolare, che è una città irachena, è stata assediata 2 volte nel 2004 e quasi rasa al suolo dagli americani. Un po' come hanno fatto Gaza, ma in forma minore, 2 quartieri, completamente territorio lunare.
tirato tutto giù. Noi all'epoca andammo, visitammo, facemmo interviste, raccontammo delle storie, poi non se ne è parlato più. Nel 2020, quindi 16 anni dopo, io torno in Iraq perché c'erano le proteste degli studenti, perché c'erano studenti che protestavano contro un governo corrotto, contro la disoccupazione, come spesso accade in tanti paesi, anche in questo momento, e avevano ucciso 600 ragazzi. Non faceva notizia. Casualmente poi, in quel momento, mentre ero lì, in quel caso da sola, gli americani tirano un razzo contro una macchina e uccidono un generale iraniano che era in visita in Iraq, e lì si scatena il putiferio. Però non era la storia che volevo raccontare, quella poteva fare chiunque. In tutto questo vado a rivedere Fallujah, perché c'ero stata quando l'avevano distrutta, e ho detto torno, vedo cos'è 16 anni dopo. Tutto ricostruito, tutto a posto apparentemente. Ovviamente chi era morto, la gente era andata avanti, i figli erano cresciuti, e tra le cose che di solito si va a vedere quando si va in un paese che si deve raccontare sono le università, sono gli ospedali, come vengono tenuti i disabili, ti dà l'idea di come si vive in un posto. E vado a visitare l'ospedale di maternità, scoprendo che dopo 16 anni un bambino su 4 nasce deforme. Bambini di quel paese, di quel quartiere, per quello che si sono respirati, per quello che si sono mangiati nel tempo, perché le conseguenze di una guerra non finiscono nel momento in cui la guerra viene fermata in qualche modo. E ora immaginate cosa è stato scaricato a Gaza. Fallujah era una pulce rispetto a quello che è stato lanciato a Gaza, o quello che è stato scaricato in Ucraina. E noi che siamo nel mezzo, con la pandemia abbiamo capito che se una cosa succede in Cina, in qualche modo coinvolge anche noi. Perché non dovrebbe coinvolgere quello che ci siamo respirati? E che cosa succederà tra 15-20 anni? Come saranno i vostri figli? Siete disposti a rischiare tutto questo per una guerra? Per gli interessi di vecchi, anziani e maschi che decidono per voi? Non è bello da sentire. E so che può essere anche spaventoso in qualche modo. Però bisogna fare qualcosa. E quel qualcosa per noi giornalisti è parlarne, è andare in giro e raccontare delle storie. Adesso vorrei raccontarvene una. Resterei di più sull'Afghanistan perché altri parleranno magari di conflitti tremendi, ma che sono più urgenti in questo momento. La condizione delle donne afghane viene invece trascurata in qualche modo perché sembra una cosa, vabbè, però sono vive. Ma immaginate non poter fare niente? Avete solo internet per ora a disposizione se foste in Afghanistan. Ma non vedete più le vostre amiche perché non potete uscire da sole, non potete fare più un giro al parco perché il parco è vietato alle donne, hanno chiuso tutti i parrucchieri perché i parrucchieri sono covi dove le donne si riuniscono e chissà cosa si possono dire. Devi vestirti come dicano loro, non che prima potessero andare in giro in jeans e maglietta a maniche corte, però almeno sceglievano dei veli colorati. Soprattutto nelle grandi città, nelle campagne e nei paesini probabilmente non è cambiato niente da 300 anni. Ma a Kabul, dove c'è Mazar Sharif, Herat e tante altre città, dove comunque era un po' cambiata la situazione, soprattutto dove tutte andavano a scuola, è cambiata e adesso è completamente diversa. Sono murate vive a casa, in prigione, non c'era piaciuto stare in lockdown. Immaginate farlo per 4 anni, sempre, e soprattutto farlo perché siete femmine, perché i vostri fratelli, i vostri amici, che poi adesso non potete più vedere, loro invece escono. Adesso tra le ultime cose che hanno fatto è stato vietare gli scacchi. I talebani vietano tutto quello che ha a che fare con la cultura, con il gioco. E questo perché?
Perché non mandare le donne a scuola dove non è scritto da nessuna parte? Badate bene, in questo caso la religione non c'entra nulla, non esiste paese al mondo dove le donne non possano andare a scuola, anche paesi che sono difficili per le donne come l'Iran e l'Arabia Saudita mandano le donne a scuola, le fanno lavorare, poi magari hanno altre restrizioni, ma non esiste e non è scritto da nessuna parte. Ma loro hanno ben capito che una donna istruita cresce figli istruiti, che una donna istruita insegna a pensare. E allora hanno bloccato a monte il problema. Se io voglio tenere sotto controllo una popolazione, lo faccio limitandogli la capacità di pensare. E l'arte, la cultura, la scuola è pensiero che si muove. E quando tu impari anche a dire no. Se invece non sai niente, se sei un ignorante, se sei un analfabeta, anche se sei intelligente, non basta. In qualche modo c'è qualcuno che ti controlla, che ti tiene sottomesso. E a noi questo ci ribelliamo, ma dobbiamo ribellarci tutti insieme, tutte le ragazze e anche i ragazzi. Perché una donna che sta male non fa stare bene l'uomo che gli è accanto, che sia un fratello, che sia un padre. Oggi se si chiede ai padri afghani se sono contenti che le figlie non vadano a scuola, quasi nessuno, a meno che sia estremamente conservatore o dalla parte dei talebani, ti dice che è contento che oggi le figlie non vadano più a scuola. Avevano capito che una persona più felice sta meglio nel mondo, una persona che guadagna fa stare meglio tutta la famiglia. Adesso in Afghanistan, senza il 50% delle donne che lavora perché non possono lavorare, l'economia è crollata, la sanità è crollata, il paese è crollato, il 97% della popolazione è al di sotto della soglia di povertà. E questo noi lo possiamo accettare? Possiamo accettare che ci sia una ragazza dall'altra parte del mondo che sembra lontano, ma sono 7 ore di aereo. Non è così, ormai niente è così lontano. Possiamo accettare che qualcuno mi dica di non fare qualcosa perché sono una donna? Anche per un uomo credo sia avvilente. Ma per le donne deve essere inaudito, e quello che sta succedendo in Afghanistan lo è. C'erano 800 giornaliste e adesso non possono più lavorare. C'erano medici, scienziate, c'era una squadra addirittura di robotica delle superiori, 4 ragazze che hanno vinto premi internazionali, sono state fatte uscire. C'era la campionessa di Taekwondo, che adesso è in Italia, è stata fatta uscire. C'erano professoresse, sono state fatte uscire, e tutti quelli che non sono riusciti ad uscire, quel maledetto agosto del 2021, dove a noi era stato detto qualche anno prima, quando Trump fece gli accordi per finire la guerra, che tutti volevamo che finisse la guerra, ma bisogna stare attenti anche a come finisce. Non basta dire basta. L'accordo è stato quello di regalare un paese a quello che per 20 anni era stato il nemico, consegnarlo senza nessuna condizione, anche se noi era stato detto altro. Invece poi a settembre 2021, quando riuscirò a entrare con altri colleghi in Afghanistan, perché io non mollo l'Afghanistan, la maggior parte dei colleghi non va più in Afghanistan perché non c'è più niente, non ci sono più ambasciate, non ci sono più hotel, non c'è più nulla che in qualche modo ti protegga in Afghanistan, però con alcuni giornalisti, pochissimi giornalisti europei, continuiamo ad andare con tutti i rischi del caso, ma le donne afghane noi non le molliamo e neanche gli uomini che fanno, perché c'è bisogno che le storie si raccontino. Adesso vi racconto questa, se riusciamo. Adesso voi queste 3 ragazze non le vedete perché per ragioni di sicurezza io qualche anno fa ho fondato una testata giornalistica che si chiama Radio Bullets. Bullets in inglese significa proiettili, perché noi frantumiamo il silenzio. E l'abbiamo creata con altre colleghe, siamo quasi tutte donne tranne un uomo che è l'unico che ci dà problemi, ma qui lo dico e qui lo nego. Raccontiamo le storie di questi posti e continuiamo ad andare nei posti, perché nel mainstream, io scrivevo per Repubblica, scrivevo per l'Espresso, tutti i grossi giornali, non gli interessava raccontare, mentre per me era fondamentale farlo. E quindi continuiamo a farlo
ce l'ho da soli, pensando, secondo me il giornalismo, io non rispondo a un editore, io rispondo a chi mi legge. E ci sono storie che sono talmente forti che la gente ha bisogno di sentire per essere conscia di quello che sta succedendo. Questa è la storia di Akela, che è questa ragazza in mezzo. Ovviamente, essendo una testata online, anche i talebani possono vedere. Se sono in Siria, anche le autorità possono vedere quello che scrive. Ormai con internet tutti hanno accesso a tutto, quindi io devo tutelare le persone che intervisto. In quel caso, essendo un argomento sensibile, ho pensato di non farla vedere, però la posso raccontare. Akela, quando aveva 12 anni, è afghana, viene costretta a sposarsi. Siamo prima dei talebani ancora. Quindi c'era un governo, c'erano delle leggi, le donne erano un pochino più tutelate, però c'era sempre la povertà, c'era sempre la corruzione, la famiglia povera. Dà questa ragazza in mano un uomo di 35, 12 anni, 35, sperando di togliersi una bocca da sfamare. Ma lui è un mostro. Quindi dal primo giorno comincia a torturarla, la picchia, la stupra. A 13 anni ha la prima figlia, che è quella che le sta accanto, poi ha la seconda, che è l'altra ragazza, hanno solo 13 anni di differenza, e poi ha un bambino e lui la massacra, non le dà da mangiare. Lei è una bambina e va a casa e gli dice ai suoi genitori: ma perché non mi fate tornare a casa? Io non voglio stare qui. I genitori gli dicono: no, per carità, per onore della famiglia tu stai qui, stai con tuo marito, però semmai ti portiamo da mangiare. E lei resta e soccombe. Poi a un certo punto lui la picchia così tanto che finisce in ospedale. Su chi mi devo rivolgere? La porta in ospedale, ecco. Questa è lei, gli ha frantumato il volto. Siamo in un Afghanistan però che ha delle leggi, che ha delle case sicure, che ha centri antiviolenza. Quindi lui è costretto a scappare per non essere arrestato e va in Iran. Siamo ancora prima dei talebani. Lei torna a casa, si riprende, comincia a lavorare. Tu mi spezzi il flusso? No, volevo andare indietro. Ma ce la faccio io? Ok. E lui torna. Lui si era rifugiato in Iran, che è un paese confinante con l'Afghanistan, e vuole di nuovo la moglie e le figlie. E lei scappa. Scappa in un Afghanistan dove le donne ancora possono muoversi, possono lavorare, possono fare. E lui cosa fa? Prende i fratelli, va a casa dei genitori di lei, ammazza il padre e i fratelli, e lei quando torna a casa trova la madre ferita, le sorelle spaventate e il papà e il fratello morto. Ma siamo ancora prima dei talebani, quindi lui viene arrestato, processato e messo in galera insieme ai fratelli. Lei riprende a vivere con una famiglia decimata. Passa il tempo, trova un lavoro, le figlie crescono. Lei adesso, quando la incontro io 2 anni fa, ha 28 anni, quindi il tempo passa. Nel 2021 arrivano i talebani e tra le prime cose che fanno per liberare loro, aprono tutte le carceri e liberano tutti. Assassini, terroristi, ladri, tutti quelli che nel tempo erano stati messi in galera, gente che aveva ammazzato giornalisti come me, gente che li aveva rapiti, gente che aveva ammazzato soldati. E anche il marito di Akela esce. E a questo punto non vuole più sua moglie, la vuole uccidere e vuole prendersi i bambini. Ma lei non può più scappare, perché con i talebani lei non può camminare per strada da sola, senza un uomo. E un uomo lei non ce l'ha, perché quel furbacchione gli aveva ammazzato il padre e il fratello. A quel punto lei non sa cosa fare, lui continua a minacciarla e la paura sua è che prenda i figli. Quindi cosa decide di fare? Decide di suicidarsi coi bambini, che ormai sono ragazzini. Però prima di farlo chiama un'amica afghana in Albania
una di quelle che erano state evacuate nel 2021, e gli racconta cosa stava succedendo. E lei gli dice: guarda, prova a chiamare, c'è ancora un'ONG italiana, che si chiama Nove peraltro, che sta lavorando in Afghanistan. Prima facevano tutti progetti di imprenditoria, prima del 2021, insegnavano alle donne come emanciparsi, come aprire un ristorante, come fare tante cose. Adesso possono solo dargli da mangiare o qualche soldo, almeno apparentemente, perché poi sotto sotto non è che le donne stanno lì con le mani in mano senza fare niente. Scuola clandestina, sanità clandestina, si stanno facendo tante cose in Afghanistan, lo stiamo facendo insieme perché la situazione cambi, e a questo possono partecipare tutti finché internet funziona. Al che lei chiama questa ONG, capiscono il problema e la prendono, e io l'incontro lì. L'incontro in questa casa sicura clandestina, perché non ci sono più le case sicure che prima invece c'erano, e lei però è prigioniera. Se esce sa che c'è fuori il marito che vuole ammazzarla. Le figlie non vanno a scuola perché non possono andare a scuola, perché ormai 17 anni è vietata per loro la scuola. Il maschio non lo manda perché è il più piccolo, però se lo manda e magari il marito lo trova, se lo prende. Quindi stanno prigionieri lì. E lei mi racconta la sua storia, piangendo, scappando dalla stanza, con le due ragazze accanto che vedono piangere la madre, che piangono, l'operatrice umanitaria che piange, la mia fixer. La fixer sono giornalisti locali che noi ingaggiamo per lavorare con noi in ogni paese. Piangono, un lacrimatoio. Lei scappa fuori, io le dico: smettiamo di parlare perché non voglio farti più male a sentire le tue storie, dove lei è generosa nel raccontare le torture che le faceva questo marito. E lei dice: no, io voglio parlare, voglio raccontarti la mia storia perché i tuoi amici in Italia devono sapere che cosa ci accade. E io sto solo rispettando la sua volontà. Non è che sto facendo tanti incontri in giro per l'Italia perché ho qualche velleità di andare in giro. È per loro che lo si fa. Perché queste cose non devono accadere più, accadono qui, lo vediamo, ragazze che vengono uccise dai fidanzati, da ex fidanzati, figuriamoci lì, dove non c'è più neanche una legge che li tuteli, non c'è niente. E io le chiedo: ma verresti in Italia? E lei mi risponde: non avrei, perché è lecito avere paura. E lei mi dice: io dopo quello che ho passato non ho paura di niente. Voglio solo che le mie figlie possano crescere in un posto dove possono studiare, dove se vogliono sposarsi trovare la persona giusta e sceglierla, che non sia imposta. Però l'operatrice umanitaria mi dice: sì, in Italia però, ma come fa ormai a tornare? Tutti i corridoi umanitari in sicurezza, una donna non può fare la tratta clandestina dall'Afghanistan, è difficile. Quello che possiamo fare è portarla in Pakistan, che è dall'altra parte confinante dell'Afghanistan, però il marito, se proprio volesse trovarla, lui può anche scavallare, però almeno le figlie potrebbero andare a scuola. 2 settimane dopo mi contattano e mi dicono che sono in Pakistan. Quindi le figlie hanno già cominciato ad andare a scuola, poi adesso c'è tutto un nuovo problema con il Pakistan che sta rimpatriando tutte le donne che sono state portate fuori e gli uomini, soprattutto attivisti e giornalisti, però questo è un altro problema. Oggi Akela si trova a Bari, è in Italia, è in salvo, è con i figli, è riuscita a salire su un rarissimo corridoio umanitario dove c'erano 100 persone, è al sicuro, le figlie sono già tutte state messe a scuola, lei sta facendo un percorso psicologico, anche perché ha passato tutta la sua vita nella violenza, non è facile ricominciare da capo, e per una volta, non ci capita spesso, noi giornalisti intervistiamo tante persone e non ci capita poi di rincontrarle, a meno che siano politici, a meno che siano altri giornalisti o comunque persone con cui rimaniamo in contatto, attivisti. Nel suo caso dice: visto che lei è arrivata nel mio paese, io la voglio rivedere, perché mi ha scatenato una rabbia che una ragazzina potesse passare tutta la sua vita nella violenza, che nessuno fosse dalla sua parte, che scatenerà poi
ma non è una storia che nel libro, il libro che ho scritto, l'ultimo Burqa Queen, che io non volevo scrivere perché di Afghanistan parlo da 23 anni, lo racconto, ho raccontato migliaia di storie, però ho sentito l'urgenza di buttare fuori la mia rabbia, perché noi assorbiamo quando facciamo questo mestiere. E l'ho scritto in treno, tra un incontro all'altro, io scrivevo come una matta, perché mi sono detta, io devo trasformare la mia rabbia in qualcosa di costruttivo, e di solito noi giornalisti lo facciamo coi libri, ma volevo fare qualcosa di più, io volevo che la mia rabbia diventasse anche la vostra, volevo che non fossi indignata solo io, volevo contagiarvi un po' come il coronavirus, volevo che le donne a un certo punto fossero talmente arrabbiate da dire basta, noi questo non lo vogliamo più. E quando cominci in un posto, poi diventa tutti i posti, perché dobbiamo fare più rete, dobbiamo sentirci di più, dobbiamo ribellarci di più. Ora lei, vediamo se riesco, non ci riusciremo mai. Avanti ancora. Questa adesso è lì. Come vedete io ho una fortuna nel mio lavoro, che è quello di avere un aspetto fisico, grazie a una mamma dei Caraibi, che sembra una di famiglia, che io seguo il Medio Oriente e il Centrasia e in parte anche il Sud America, quindi se sono lì con un velo in testa provate a dire che io non sia afghana, o che non sia irachena, o che non sia marocchina, o che non sia del Pakistan, o che non sia venezuelana. Spesso e volentieri i fixer che lavorano con me sembrano più occidentali di me, ma questo mi ha permesso di andare in posti, infilarmi in posti solo perché il mio aspetto, se seguissi la guerra in Ucraina, dovrei essere alta e bionda. E infatti non ci vado. Resto nelle mie piccole zone comfort. E vi faccio un altro esempio. In Iraq, prima si citava che sono stata per qualche anno l'unica che andava, perché poi io quando prendo impegni con le persone che incontro li mantengo, e a un certo punto ero da sola in Iraq. Era molto complicato perché c'era un altissimo rischio di rapimenti e lo straniero ovviamente vale, diventava tutto un macello diplomatico se mi avessero preso, però continuo ad andare, nonostante molte persone non volessero che andassi. I miei genitori non hanno detto niente perché sanno che quando in tutta la mia adolescenza e anche dopo mi dicevano di no, io lo facevo 3 volte di più, quindi loro non mi hanno detto niente. E io sono tornata spesso in Iraq proprio perché c'era gente che non voleva che tornassi. E però prendevo delle precauzioni, mi vestivo con il velo nero, la paglia lunga, c'erano 60 gradi, però io ero una perfetta irachena sciita che andava in giro per Baghdad, avevo una fixer donna, quindi non ci filava nessuno. L'unico vero problema, a parte i rapimenti, a parte gli scontri a fuoco, a parte gli attentati, era il rischio di essere in qualche modo intercettata, quindi uscivo dall'albergo vestita in un modo e arrivavo alla macchina tutta coperta, quindi che nessuno potesse dire è uscita quella con la giacca rosa, prendetela. Io quando arrivavo alla macchina ero già trasformata. Un giorno siamo a un posto di blocco, i posti di blocco erano i posti più pericolosi, perché non sapevi se c'erano poliziotti veri e se quelli veri erano corrotti. Vedevano una straniera, era un sacco di soldi, parliamo di milioni di euro, ti vendevano un gruppo come Al-Qaeda o comunque un gruppo più forte e poi cominciava il delirio. Quindi io stavo proprio, mi sedevo in macchina e cercavo di confondermi con la tappezzeria, tutta vestita, tutta velata, la mia fixer, che era una signora di una certa età che sembrava Mrs. Doubtfire, no? I più grandi si ricorderanno, col tailleur, tutto, e sembrava lei l'occidentale, però comunque era irachena, e poi avevamo l'autista. Arriviamo al posto di blocco e ci ferma. Quindi la mia preoccupazione è non devono capire che sono stranieri, infilo la borsa di lavoro sotto il sedile, questi cominciano a parlare e dicono alla mia fixer dove state andando? La paura è che fossero falsi o corrotti, perché si comprava una divisa da polizia, bastava andare al mercato, perché in quel momento le due denominazioni dell'Islam, sunniti e sciiti, si combattevano tra di loro in Iraq, quindi se un poliziotto beccava ed era sciita, beccava quello sunnita, si sparavano. Nel caso mio ero la straniera,
Quindi fanno alla fix, dove state andando? E le fix fa, stiamo andando a trovare dei parenti a pranzo, stiamo andando... Parla anche con l'autista, sì, andiamo in questa zona, Baghdad era piena di posti di blocco, poi guarda me dietro, io che stavo cercando di non farmi notare, e lì solo una donna, cioè un uomo non ci sarebbe mai arrivato. Io se parlo arabo un pochino, fingo bene, però avrebbero capito che ero straniera, quindi stavo così, e fa, e lei? Guardando me. E la mia fixer donna gli risponde, la mia cugina del nord sordomuta. Io dico, vabbè, 20 anni di carriera e faccio la sordomuta in Iraq. Quello mi guarda, fa, tanto carina, andate, salvate, andate, siamo andate. Quindi a volte raccontare, e anche ve ne racconto un altro, sempre in Iraq. Sto uscendo dall'hotel e come al solito comincio a mettermi il velo perché c'era una lunga, io ero al Palestine Hotel, era lungo il fiume, poi c'era una specie di passeggiata, ci saranno stati 300 metri da fare, poi c'era il parcheggio con l'autista che mi aspettava. Quindi io da quando uscivo dall'hotel vestita normale, passavo un posto di blocco che per un po' è stato americano, poi è diventato dei contractor, e poi andavo muro da una parte, fiume dall'altro. Sto camminando e mi sto mettendo l'abbaia, questo velo che ti copriva fino ai piedi, e vedo venire verso di me un ragazzo che avrà avuto 20 anni. Io all'epoca, parliamo di qualche anno fa, cammino, a un certo punto me lo trovo di fronte, da lontano vedo il mio autista che mi saluta per dirmi che è lì, questo ragazzo allunga la mano per darmi una palpata. Ora, nel mio cervello mi è passato, e va bene il rapimento, e va bene l'autobomba, e va bene lo scontro a fuoco, e va bene la mina antiuomo, ma la palpata no. Al che mi è salita la rabbia, l'ho preso per i gioielli, mi sono spaventata, l'ho stretto talmente forte che è caduto a terra, soltanto siccome mi ero spaventata non riuscivo a aprire più la mano. Quindi il povero ragazzino agonizzante è rimasto lì da lontano, vedo correre tipo l'uomo da 6 milioni di dollari che voi giovani non conoscerete, ma era l'uomo bionico, il mio autista che corre a rallenti per venire, e io avevo i jeans che mi uscivano tra le dita di questo qua che non riuscivo a mollare, mentre era lì agonizzante, e arriva l'autista che mi riapre la mano liberando i gioielli, questo qua che adesso fa parte del coro Le Voci Bianche di Baghdad, e lo lascio. E io dico, ma di tutte le cose che mi possono succedere a Baghdad, in Iraq, veramente? Quindi poi andiamo a lavorare, facciamo le nostre cose, torno in albergo e c'erano dei colleghi americani. E gli faccio, non potete capire cosa mi è successo oggi. Che ti è successo? Tutti preoccupati. E gli racconto la storia. Da quel momento in poi, ogni volta che passavo in hotel e mi guardavano tutti così. Vado avanti. Queste invece le vedete tutte in volto perché sono già state tutte arrestate e torturate. Sono ragazze afghane, poi qualcuno mi fa accenno perché io potrei andare avanti 6 ore e far saltare quando è ora di... E loro sono ragazze che manifestano. In Afghanistan non è come in Iran, le manifestazioni durano 5 minuti. Sono 20-30 ragazze, di solito universitarie, scendono in piazza, cominciano a gridare donna, vita. In Iran dicono libertà, in Afghanistan dicono istruzione, arrivano i talebani, coi Kalashnikov le colpiscono e poi si disperdono, le arrestano, arrivano coi cannoni d'acqua, poi picchiano i giornalisti se per caso qualcuno si presenta e poi finiscono in galera e le frustano, le torturano, sono ragazze della vostra età. Oggi nelle carceri afghane ci sono ragazze, ci sono professori, perché sono quelli che si sono ribellati. Ho parlato male degli uomini, quindi mi rifaccio un po'.
Questo è Ismail Mashal, è un professore universitario che 2 anni fa, a Natale, è andato in un talk show, dove oggi ci sono solo gli uomini a poter partecipare, e in diretta televisiva ha tirato fuori la sua laurea, l'ha strappata, pensando di fare una genialata, e ha detto: se le mie sorelle afghane non possono studiare, io non insegno più. È diventato virale per chi segue ovviamente le cose afghane. Dal giorno dopo i talebani gli hanno dato la caccia, lui non è potuto tornare a casa. Io vado in Afghanistan, lo incontro e gli dico: Ismael, ma che ti è passato per la testa? Adesso come fa tua moglie senza che te lavori? Perché lei non può più lavorare. Come fanno i tuoi figli a mangiare se adesso sei ricercato? Lui era nascosto. E lui mi ha detto: io ho insegnato tutta la vita, ho creduto nell'istruzione e nella conoscenza. Mia moglie è un'insegnante delle superiori e non può più insegnare. Quando la mia figlia di 12 anni è venuta da me e mi ha detto: papà, che cos'ho che non va, che non posso più studiare? A me si è spezzato il cuore, e dovessi morire per questa storia, le mie figlie si ricorderanno che io ho lottato per la loro istruzione. Una settimana dopo era in galera. L'hanno tenuto 9 mesi, l'hanno rilasciato dopo che l'hanno torturato. Noi lo abbiamo contattato, ma ti fanno firmare anche un foglio che tu non parli con i giornalisti. A noi interessava che stesse bene, ovviamente. Ma oggi nelle galere ci sono gli insegnanti. Gli insegnanti sono diventati gli eroi di una guerra che si combatte contro la cultura e di cui nessuno purtroppo sa niente. Fino a oggi, magari qua a San Daniele, abbiamo fatto un po' la differenza. Questi invece sono bambini che abbiamo aiutato, ci aveva chiesto UNICEF di cercarli perché non erano scomparsi. Io faccio anche chi l'ha visto, telefono amico, porto documenti, porto agli afghani che sono qua, mi chiedono gli abiti da sposa per le fidanzate, faccio il Pony Express, faccio tutto ormai perché siamo diventati pochissimi. Questi bambini erano stati presi da questo signore che non era proprio cattivo, li stava aiutando, li aveva tolti erano 4 fratelli orfani, li avevano tolti dalla strada, però siccome la zia che sta da noi gli mandava 50 euro al mese, ovviamente lui se li teneva per sé e per la sua famiglia. Quindi noi li abbiamo aiutati, quel giorno gli abbiamo portati anche un po' di giocattoli, e adesso come stanno loro oggi? Io li vado sempre a trovare, sono stati presi da questa ONG italiana anche perché io li porto tutti i miei casi umani e li aiutano, fanno tutti la scuola clandestina, maschi e femmine, di nascosto. È ovvio, non avrai un diploma alla fine, però saprai leggere e scrivere, saprai pensare, saprai consultare internet, potrai firmare un foglio se necessario, potrai leggerlo. Questa bambina invece a Puan è stata venduta. In Afghanistan ci sono 3,5 milioni di sfollati. Oggi, ovviamente, essendoci meno soldi, con gli americani che hanno deciso di non dare più soldi, soprattutto all'estero, per gli aiuti umanitari, tutte le agenzie delle Nazioni Unite o anche le ONG hanno meno soldi. Quindi si riesce a gestire poco, soprattutto i campi sfollati, questi interni. E quindi cosa fa? Se hai 7 figli, ne vendi uno per mantenere gli altri. Quindi è aumentato il traffico di esseri umani, il traffico di organi, il traffico sessuale, i matrimoni combinati transnazionali. Quel giorno era meno 15. C'è una bambina senza scarpe. Io sembravo l'omino Michelin. E loro invece campano così, senza bagni, senza cibo. Dal freddo la notte si dormono tutti attaccati, sperando che nessuno muoia. Questa è un'altra signora che prima lavorava, vedova. Ci sono moltissime vedove in Afghanistan, come ce ne sono moltissime in tutte le zone di guerra, perché gli uomini combattono, gli uomini scappano, gli uomini attraversano i paesi per andare a lavorare da qualche altra parte. In questo caso, però, dove non possono lavorare, sono abbandonate loro stesse. E lei stava per vendere la sua bambina, per dar via la sua bambina, perché chi le affittava casa, l'affitto era 25 euro al mese, gli ha detto, lei era indietro di 5 mesi perché non poteva lavorare,
e gli ha detto: o vai via, ma dove va una donna da sola? O mi paghi l'affitto, oppure mi dai la bambina. E lei è andata in crisi. Immaginate cos'è dar via una figlia. In quel momento casualmente arrivo io e avevo dei soldi in più. Noi freelance non abbiamo mai dei soldi in più, ma in quel caso avevo dei soldi in più perché una ONG italiana che non è più in Afghanistan mi aveva detto: guarda, abbiamo 500 euro, tu usali come ti pare per aiutare le persone che incontri. E allora io a lei le dico: guarda, facciamo così, te lo pago io tutto quello che manca, ti do altri 2 mesi, però tu devi trovarti un lavoro, perché così io non ti faccio l'elemosina, non volevo aiutarla, gliene avrei dati comunque, ma volevo che lei avesse rispetto di se stessa. E lei mi ha detto: ma noi non possiamo lavorare. Ho detto: sei una donna, trova qualcosa, inventati qualcosa. Dopo 2 giorni mi richiama e mi dice: guarda, ho chiesto a tutti quelli del palazzo dove lei abitava se posso lavargli i vestiti. Mi hanno detto tutti di sì, quindi guadagno un po' di soldi da loro e io gli ho dato tutto il resto. Poi l'ho fatto inserire anche lei in questa ONG e le stanno dando una mano. Ma il punto è fargli avere una speranza, far sì che sappiano che ci sono delle cose che possono fare anche loro. Qui siamo sempre in un campo sfollati, vado avanti. Questo era un centro antiviolenza prima. Qui ero andata a fare una storia. In Pakistan spesso gli uomini che attaccano le mogli, li aggrediscono perché pensano di essere stati traditi, poi 9 volte su 10 non è così, lanciano l'acido sulle facce delle donne. In Afghanistan tagliano i nasi. E io ero andata a fare un'intervista a una di queste donne. E poi quando gli è stato ricostruito, perché c'erano dei chirurghi internazionali che ancora andavano in Afghanistan. Oggi in Afghanistan non va più nessuno occidentale che non sia un giornalista o che ha ancora un ONG e che quindi riesce a trattare in qualche modo quei talebani, riesce più ad entrare nel paese. Queste sono tutte persone che ho intervistato e adesso arrivo a questa. Lei è una carissima amica che ha vissuto in Canada quasi tutta la sua vita perché i genitori erano già scappati. Nel 2017 torna in Afghanistan. Lei si chiama Nadima, è una famosa TikToker afghana. Se voi andate per strada con lei sembra di stare col Papa, la conoscono tutti. Lei non mette il velo, mette il turbante nell'antica tradizione Pashtun e abiti sgargianti, cosa che i talebani odiano perché devono essere tutte in nero, tutte scure, tutte modeste, ma lei non gliene frega niente, anche lei è Pashtun come i talebani, però dice: io ne so di più di quella cultura. Ed è rimasta lì, anche se ha un passaporto canadese, ed è già stata arrestata una volta subito dopo l'arrivo dei talebani, però in quel caso gli è andata abbastanza bene, l'hanno tenuta 1 mese ed è tornata a casa. 3 giorni fa, io vengo da Roma, ero sul tram e ricevo una sua videochiamata e lei non mi videochiama mai senza prima avvisarmi perché non sa dove possa essere, quindi le rispondo subito perché avevo sentito che probabilmente c'era qualcosa che non andava e la vedo tutta senza trucco, magra, sfatta, era un po' che non ci sentivamo, distrutta. Lo vedi quando una persona non sta bene? E mi hanno tenuto 40 giorni in galera, mi hanno frustato tanto che non riesco neanche a camminare, mi hanno drogata per tenermi calma. E io gli faccio: Nadima, hai un passaporto, Dio santo, prendi e vieni via, puoi andare da qualsiasi parte. Io le donne afghane non le lascio, io è qua che voglio stare. E noi queste persone le dobbiamo sostenere in ogni modo, perché lei si sta sacrificando. Io sono convinta che lei un giorno potrebbe essere la prossima presidente dell'Afghanistan perché ha un carisma, una forza, una bellezza che le auguro tutto il meglio possibile, ma sta rischiando. E spesso esiste quello che si chiama la scorta mediatica, il fatto che una persona sia molto conosciuta la protegge, fa sì che diventi imbarazzante per i talebani o comunque per qualcun altro fargli del male, perché sennò tutti si arrabbierebbero. Però lei chi la conosce a parte me e voi adesso?
Vado all'ultima? Ci siamo? Allora, ovviamente faccio la giornalista, quindi non racconto solo le storie che interessano a me, penso possano interessare alle persone, penso anche che dobbiamo andare da quelli, vi ho parlato dei talebani, ma i talebani ci ha mai parlato qualcuno? Che domande possiamo fare a delle persone che già mi odiano di per sé perché sono una giornalista e loro i giornalisti non li vogliono? Quindi chiedo un'intervista al ministro dell'istruzione in Afghanistan e gli mando una mail e lui mi risponde: io con le donne non parlo. Intervista più breve della storia. Poi lo chiedo a uno dei comandanti della polizia morale. La polizia morale è la stessa che in Iran uccise Mahsa Amini e poi scoppiarono tutte le proteste. Questa polizia morale esiste solo in Afghanistan, Iran e Arabia Saudita. In Afghanistan sono quelli che vanno in giro col bastone, picchiano le donne perché non hanno il velo messo bene, se ti vedono fare qualcosa che non vai ti arrestano, stanno in giro per le strade e pattugliano. Quindi vado da lui, chiedo l'appuntamento, mi dice di sì. Mi dice di sì, quindi ho un fixer maschio in questo caso, se vado a parlare con un talebano pashtun mi porto un fixer pashtun perché non devono esserci nessun tipo di intoppo. E quindi è un giornalista, parla perfettamente inglese, afghano, molto carino, una persona deliziosa che comunque è gradito perché è della stessa etnia. Questo ci fa aspettare 4 ore a meno 10 fuori, in macchina. A un certo punto il povero fixer è stremato, io sono sempre coperta come l'omino Michelin, ma comunque sono a meno 10, meno 15. Il vice di questo qua si muove a pietà, non per me, perché tanto io sono una donna, non conto niente, ma per il fixer e ci fa entrare nel suo ufficio. E nel suo ufficio cominciano a parlare, io come sempre mi confondo con la parete, il divanetto, dove non è che facesse molto più caldo perché non c'è riscaldamento, però comunque avevi 4 mura intorno. Loro parlano in pashtun, io non capisco niente, a un certo punto sento Netflix. In Afghanistan non c'è Netflix. E quindi intervengo nella conversazione, mi faccio tradurre ovviamente e gli dico: ma scusi signor talebano vice, ma lei cosa guarda su Netflix e come guarda Netflix? Lui è un ingegnere che ha studiato in India, mi fa: l'ho craccato. Cioè, talebano, sempre ligio alle regole, cosa l'ha craccato? Ero nel ministero della polizia morale. Il ministero si chiama il Ministero per la propaganda della virtù e contro il vizio. Al che mi fa: l'ho craccato, e dico: vabbè, e che cosa ti guardi? Perché immagino non ci fosse niente di grande interesse. Mi guardi i film americani di guerra, così conosco meglio il mio nemico. Ho detto: non fa una piega. E cominciamo a parlare. Ovviamente non possiamo parlare di donne, perché in Afghanistan si può parlare di donne. L'altro argomento che vale in tutto il mondo è il cibo. E quindi lui mi fa: ma ti piace il Kabuli Palau? E che ti dico di no, così poi mi fai arrestare, mi piace tantissimo, è buonissimo. Ti piace il Mantou? E il Bulani? E insomma andiamo avanti, in cui io dico: assolutamente mi piace tutto. E poi mi fa: ti piace la pizza? Signor talebano, guardi, qua abbiamo un misunderstanding, guardi che la pizza è italiana. La pizza italiana? Ma davvero? Eh sì, la pizza l'abbiamo inventata noi, ma è come la vostra, ma è come la nostra. E faccio: non è proprio uguale, però comunque la pizza l'abbiamo, no, è nostra. Ma la pizza è buonissima, ma è una cosa bellissima. Insomma, andiamo avanti un po' così, arriva lui che era quello che dovevo intervistare, quindi gli faccio varie domande, però devo stare attenta a non indispettirlo troppo, se no vado dritta senza passare dall'uscita in galera. Devo stare attenta che non si arrabbi col mio fixer, perché io comunque sono straniera, in qualche modo me la cavo, il poveraccio non vale niente. Quindi lui per 20 minuti mi dice quanto la tortura fa bene. Taglio delle mani ai ladri, le frustate alle donne, insomma fa l'elogio alla tortura e io lo faccio parlare. Poi dopo 20 minuti si scoccia e mi fa vabbè vado, e gli faccio: senta signor talebano, mi faccia fare un'ultima domanda.
anche il mio fixer comincia a sudare, perché ovviamente noi dobbiamo fare anche domande scomode ogni tanto. E lui mi fa, vabbè, è vera questa cosa dell'ospitalità pashtun? Si illumina. L'ospitalità in Afghanistan è forse una delle cose più importanti. Ovunque, qualunque casa vai, qualunque intervista fai, io ero magra prima dell'Afghanistan, ti danno sempre da mangiare, ti danno sempre qualcosa da bere, anche se sono poveri, è come stare in Puglia. E mangia, ma uguale, anche un po' in Friuli, senza alcol però. Insomma, lui mi fa, ma per noi, ma guarda cosa c'è successo con Bin Laden, voi non vi ricorderete l'11 settembre, ma la guerra in Afghanistan comincerà, quella degli Stati Uniti, perché tenevano, ospitavano Bin Laden, che era l'ideatore degli attacchi alle torri gemelle e non solo negli Stati Uniti. Gli afghani non hanno mai avuto niente a che fare con l'attacco agli Stati Uniti, lo subirono perché ospitavano quello che l'aveva fatto e loro risposero agli americani dicendo: noi non vi consegniamo Bin Laden perché è ospite nostro. Quindi l'ospitalità è una cosa, lui mi fa, io sarei disposto a morire per te se ti invito, se vieni a casa mia, tu sei sotto la mia responsabilità. Insomma, va avanti così e gli faccio, allora signor Talebano, mi dica, che punizione darebbe? Intanto mio fix sbianca, sta lì a terra esangue perché diciamo ci ingabbiano. Che punizione darebbe una persona che invita qualcuno che viene da molto lontano, gli dice un'ora, la fa aspettare 4 ore al freddo, il fix è morto lì così, lui mi guarda così, a proposito è single se a qualcuno interessa, e mi guarda e scoppia a ridere e mi fa, hai ragione, dimmi la punizione e io mi sottometterò. E io ho il film, avevo i fumetti, il mio fix è sempre a terra morto, già con le mani così, e io lo guardo e gli faccio, senta signor Talebano, capo di tutte le torture, io vengo dall'Italia, noi abbiamo questa sciocchezza che sappiamo anche perdonare, quindi io la perdono signor Talebano. Questo mi guarda un po' schifato perché secondo me 2 frustate da me le avrebbe anche prese, e se ne va. A quel punto il mio fixer è sempre a terra morto, io mi preparo, mi tiro su per andare via, mi ferma il vice, quello con cui parlavamo di Netflix e di cibo, e mi fa, Barbara, ormai ero già diventata Barbara, mi fa, puoi restare altri 10 minuti? E io faccio, mi stanno arrestando e non me lo vogliono neanche dire. E gli faccio, sono qua solo da 6 ore, altri 10 minuti, sì. Gli faccio, però mi dica perché devo restare altri 10 minuti, non vedevo l'ora di andarmene in realtà. E mi fa, sai, ho ordinato le pizze. Ci ho fatto più io in 6 ore che 20 anni di guerra probabilmente.